ehi con la bozza con aria sapeste che cosa ha fatto ciao tiri come ti sei scontando il nome tua? chi si stufa a pellet? ehi schiurasa che aumentano su pellet che bella ben di che ero se novanta e tra un mese ne ho otto beh e ora si sa che la passano ui no no a vero no accanto a questa salina metri cubi tento sapeste si accanto a lui c'è la zammina nera alla grisio di stufa a pellet ma che ti si inculano? su cazzo sapeste e tra la cazzotta andrà bene andiamo a picco